Cogli la prima mele Su questo ring sta per consumarsi la madre di tutte le sfide La leggerezza di una gazzella contro la forza di un lottatore di sugo Gianluca Fumelli, Scintilla vs Giracca Allora, come funziona? Per vincere dovete prendere cinque mele con la bocca Non si possono usare le mani Dovete metterla con la bocca, con i denti Aspetta un attimo Nel cesto, dica! Non era già abbastanza imbarazzante il gioco? Dovevate vestirci così? Sì, esatto Ma stai bene, eh? Ok, se ti dicono adesso male non ci credete Vince chi mette tutte le cinque mele nel cesto Non potete neanche mai toccare la corda dietro di voi Chiaro? Ingoiare? Ma insomma, se le vuoi anche ingoiare ma le devi mettere al torsolo del cesto Il torsolo del cesto Oh, ci siamo? Rispargna il fiato 3, 2, 1, via! Un camion di no! Un camion di no! Guarda! Vai! Poi! Perdi! Perdi! Guarda! Guarda! È troppo forte! Guarda! Bocalo! Guarda! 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 tecnica ragazzi contro un gingillo veneziano guardati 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 scintilla bravo vai è il traguardo più difficile vai gilio non ti arrendere vai no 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 dai adesso adesso scintilla allontanalo tiralo che stanco tiralo che stanco bravo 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 vai trova la parte in te trova la parte in te vieni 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 alzati gilio bravo manca una forza ce la puoi ancora fare gilla gilla ce la puoi ancora fare gilla forza gilla è l'ultima è l'ultima è l'ultima bravo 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 ammazza gill ammazza gill non mola prendila guarda gill bravo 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 per scintilla nino nino bravo